come il mio cuore, che scaldi tu così il nostro amor. Sarà eterno e nessuno ci dividerà, e i tuoi sogni e i miei sono realtà, superando mille ostacoli, passioni senza fine. Oh mio Dio, Laura, ma che ti hanno fatto? Sto bene, sto bene. Ma bene, un accidente. Io ti porto in ospedale. Lo andiamo a denunciare, quel bastardo. No! No! Io non voglio andare in ospedale. Io non voglio denunciare nessuno. Ma come ve lo devo dire? Io sto bene. Lasciatemi in pace. Lasciatemi, ho detto. Lasciatemi in pace! Non ti porto in ospedale, stai tranquilla. Non ti porto in ospedale. Laura. Laura. Posso entrare? Oh mio Dio, io non lo so cosa devo fare, non lo so. Devi convincerla ad andare in ospedale e a denunciarlo. Perché non è possibile che quel bastardo la passi liscia. Ma sì, sì, lo so, lo so. Oddio, scusami, scusami. Ragazzi, che succede? Tu sei solo un folle, un povero pazzo. Stavamo per ammazzarci, ti rendi conto? Che cosa c'è? La donna di ghiaccio che ho di fronte finalmente si è sciolta. Dimmi un po', avevi più paura di morire o di perdere la tua vita adorata? Oppure speravi che il sottoscritto perdesse la vita per ereditare tutto? Ma che diavolo dici? Ma che donna pensi che io sia dopo tutti questi anni di matrimonio? Matrimonio? Questa pagliacciata che ci siamo costruiti per salvare la nostra bella famiglia di porcellana? È inutile che fai la finta ingenua. Lo sanno anche i muri che sei solo un'arrampicatrice sociale. Che mi hai sposato solo per il mio cognome con cui ti lavi la bocca. Adesso mi stai offendendo. Poverina, ma ti voglio dire una cosa. Tu della tua miserabile vita puoi fare quello che vuoi, anche suicidarti domani. Ma certamente non voglio passare agli occhi della gente come il cornuto dell'anno. Capito? Ancora. Ma come te lo devo far capire che tra me e Tony non c'è un bel niente? Questa tua scenata è davvero fuori luogo. Non ha senso. Te lo ripeto. Prova solo a scoparti Tony Marasco ed io giuro che renderò la vita ad entrambi un vero inferno e tu tornerai nelle stalle da dove sei venuta a fare la pezzente. Passioni senza fine, delusioni, passioni senza fine.